Ancora una volta, ciao ragazzi, bentornati su casa. E oggi sarà lunedì, oggi facciamo la serie. Ciao, ospiti! Siamo con i vestiti. Io vi metto qua, vediamo se lunedì uscirà il video degli Skid Games e adesso lo facciamo. Ok, non facciamo la challenge insieme a mia sorella perché un attimo stoppo il video. Ed eccoci qui ritornati. Vedete, allora abbiamo lo Skiftle grigio. No, questo è del bianco. Vabbè, io e una mia amica abbiamo sbagliato a scatole. Vabbè, comunque questo è del grigio. Dammi slime. E questo dovrebbe essere il grigio. Infatti ci siamo sbagliati. Questo è il grigio. Ha un odore bellissimo il grigio. Un odore che a me piace. Vabbè, ecco qua. Facciamo così. Aspettate perché poi abbiamo l'orange. Arancione, vedete? Non so se riuscite a vederlo. Poi ragazzi, non fate caso a questo rumore di pianina. È la mia pianola che la sta suonando Fabi. Ecco qui. Leandro, attento. Abbiamo lo Attacca questo qua. abbiamo Che questo qua potrebbe cadere qua dietro e va a terra e si rompe. Papi, hai mai visto Harry Potter? Ragazzi, vabbè, Leandro potrebbe cadere a terra e si sono rompe. stupido. Lo so. No, se si rompe dopo che facciamo? Ma Boh. dove faceva quello in televisione? Lo posso allargare? Lo posso allargare? Posso vedere attraverso? Sì, si può vedere attraverso, però deve allargare troppo. Scusate, sto parlando con mio padre. Comunque, come sia lui. Stai facendo il blogger anche tu? Sì. Però sul tablet, quando sarò grande, li pubblicherò. E puoi anche pubblicare ora. No, ma io lo dico sul mio sito YouTube. Ma tu lo puoi creare un tuo sito YouTube anche ora. Abbi sentito? Possiamo creare un sito YouTube io e te. Potete creare un blog. Leandro, attenta, cade il tablet là a terra, si rompe il tablet, là non sta bene così là. Allora dove l'appoggio? Così. Sì, ma quelli mi servono. Papi, ma quelli mi E servono. allora mettiamo qualche cosa dietro, però non perché qua in fondo, sai cosa può succedere? Così, guarda, si sposta un po' il tavolino, questo vada qua dietro, va a terra e addio tablet. Giusto per me? Allora, mettiamo qualche cosa. Papi, mi vedi da qui? Ragazzi, non fate caso a questa cosa, non fate caso comunque, guardate. Ho fatto una cosa. Sì, ti va bene questo lancio? Aspetta, così guarda. Allora facciamo davanti senza... Vabbè, si possono allungare. Ok, è lo Skiftle. Vabbè, quando vedo una cosa e Rosso, fa una cosa l'abbiamo potrebbe provato, essere ma non ce sbagliata. l'abbiamo. Corretto. Noi adesso vedremo No, due fagioli. Gumi Vabbè, va Slim. bene. Cioè, come stava prima? Se cadeva a terra il tablet si rompeva, lo sai, Vabbè, no? lo slime Quindi arancione. se vedi che Non fa c'è una bisogno cosa che io vi leggo tutto. non fare, Vabbè, comunque correggi, li comprate, ci giocate e poi fate qualcosa. No, fate un video. Così se vostra madre e vostro padre vi fanno fare un sito YouTube,
pubblicate. Oh ragazzi, una bolla slime. Fabio, una bolla. Anna, una bolla. Anna, una bolla. Fabio, Che vuoi? una bolla di Skittle. Gummy slime. Vabbè, poi un blog di che cosa? Su internet. Come creare un blog? Ragazzi, questi qui si possono fare di tutto. Naso, occhi, bocca, di Poi tutto. c'è il tuo Se li sistema. spezzi e li unisci, si uniscono. Ecco qua. Lo schifo all'arancione l'abbiamo premuto, ce ne mancano 2. Quello grigio che sto per aprire. Ma io dico come creare. Mamma mia. Grigio ha sempre un odore bellissimo. Stai facendo bene. Ma tu non mi fai fare. Ragazzi, sta avendo una litigata tra mio padre e mia sorella di nome Anna. Io non mi chiamo Anna. Vabbè, Fabiana. Vabbè, tanto il nome di Lion non è Lion. Scusate, non è Leandro. Scusate, il nome vero di Lion non è Lion. Il suo canale si chiama Lion. Capito? Guardate, sono tutto spitato. Ok, avete visto. Papi! Vieni un attimo. Che c'è? Però c'è un problema. Quale? Io tutti i miei video li ho fatti sul tablet. E poi si portano su. Comunque questo è dello Skittle grigio. Comunque là non lo crei domani il blog perché stasera sto io al computer. Capito? Sì, No, ma non si vede. sì, si vede. Non c'è luce, vedi? Non c'è Lo luce. vedete questo? Lo Skittle grigio. E adesso lo mettiamo al suo posto. Bababum te. Ok, ci manca Ops, ragazzi, mi sono sbagliato scatolo. Lo mettiamo al suo posto vero e proprio. Ok ragazzi, mi manca l'ultimo e l'ultimo, Lo Skittle bianco! Bianco. Bene, bene. E che cosa sta per Leandro? Manna per terra. Sai Leandro cosa deve essere che hanno fatto? No, un vlog. Scusate ragazzi, è che io sono scemo e quindi avevo stoppato il video. Comunque, mi vedo c'è scritto il slime. Ok, faccio vedere, non me ne importa, vabbè, prima di fare la nostra pizzella. Oh, la vabbè, oh, la. Adesso mi arrivo la censura. Ya vabbè, avete visto, è scritto il bianco. Qua! Fatto male un dito. Ok. Eccoci qui ragazzi, adesso. Sono così freddi. Qua me li avevo fatti nel mio primo canale, dicevo. Ciao a tutti ragazzi. Ciao a tutti ragazzi, vabbè non mi si può iniziare, sto facendo video da un bel po' normale. Ecco qua, questi io li chiamo schifito slime. Lo so che non si vedono bene,
Dai a te quella. Scrivete nei commenti rosso. Non ho scritto nei commenti rosso, ho indovinato questo è blu. Questo ho scritto nero. Ho scritto il blu, ho scritto il blu. Ho scritto il blu, quindi io tengo rosso e blu. Vabbè, ci avrei viola e giallo, però poi su di mia sorella Fabiana abbiamo fatto la challenge sul suo canale, sul mio canale e sul mio blog, ovviamente. Aspettate. Comunque questo l'ho scritto in rosso, ci vorrei così facciamo scendere. Ah, comunque una cosa ragazzi, quando giocate con gli Skivitol vi dovete alzarvi le maniche perché ti sporca tutto, ed è per questo che me le sono alzate, perché i bravi youtuber. Ah, comunque ragazzi, volevo dire domani martedì, cioè domani, lunedì e martedì, cioè martedì faremo un vlog, cioè domani faremo un vlog, vabbè, devo dire martedì oppure domani, vabbè, martedì oppure domani si farà un vlog di nome Fabiana e Leandro, in cui saranno tutti i nostri video, ma proprio tutti, tutti. Dovete mettere i pollici su in questo video. Lo so che voi non mi sentite, ma state guardando la live. Tutti male. Detti schifo di odio, le bolle di schifo. Facciamo uscire con le dita. E questi sono gli Skivitol, cioè il succo. Comunque gli Skivitol slime sono forti, sì, ma non dite scritto Kami-san. Sì, sono forti. Tutti gli Skivitol sono forti. Aspettate ragazze o ragazzi, lo dico ragazzi perché sono maschio. E comunque il video oh, ragazzi, guardate. Mostra tutto, eccola. Avete visto? E io con gli occhiali nuovi. Vedete la mia sorella secchiona e pazza, Fabiana. E comunque concludiamo il video qua. E da Leandro, au!